Ammirate questi pa... Guardate che meraviglia, quest'agnello! C'è Lorenzo, e il suo figlio. C'è Lorenzo, e il suo figlio. C'è Giuliano, Lorenzo's brother. C'è Francesco. C'è Lorenzo. Time to strike. Crepa, traditore! Giuliano, no! No, in nome di Dio! Mi sconciuro, pietà! C'è nessuna pietà! Cale maledetto! Mori! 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 Your day is done, Lorenzo. Your entire family dies by my sword! In fact! Merce! And kill! You brought this on yourself! Die! Just die already! Please! I need help! CanТi! I'm not sure how to do this! Grazie a tutti. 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 Francesco De Pazzi, help save our city, Auditore. Kill him.